Cari telespettatori, buona giornata, ben ritornati anche quest'oggi insieme. Siamo in diretta, siamo in piazza Garibaldi come ogni giorno, siamo in mezzo a voi, in mezzo alle persone, alla gente. Siamo questa volta supportati dalla CIA di Padova. Parliamo quindi di agricoltura, di problematiche, di dinamiche in continuo cambiamento, e lo facciamo col direttore della CIA Padova, che vabbè anche CIA Veneto, però una fattispecie in questo caso rappresenta il territorio di Padova e provincia, che è Maurizio Antonini. Ben ritornato, direttore. Buongiorno a lei e buongiorno ai nostri telespettatori. Allora, ci sono diversi nodi al pettine purtroppo, ogni volta che ci troviamo ne viene fuori qualcuno di nuovo oppure ritorna non risolto un nodo precedente. Prima di affrontare le varie questioni, non da ultimo sollecitati anche dai nostri telespettatori che dicono dovete interpellare le associazioni consumatori, noi più che altro, visto che si parla di prezzi, dobbiamo interpellare la CIA Agricoltori, che ci spiega perché i prezzi che aumentano non vanno solo a gravare sul consumatore finale ma anche sull'agricoltura, adesso lo spiegheremo. Voglio un po' tirare una riga per quel che riguarda il territorio di Padova, fare un po' un bilancio, se è possibile, di un anno un po' particolare, incominciato in un modo, poi c'è stato un intermezzo dell'estate e poi c'è stato un cambiamento di rotta abbastanza significativo recente. Cosa possiamo dire? Com'è andata? Beh, diciamo che l'agricoltura in genere, gli agricoltori in genere non si sono mai fermati, quindi questo è anche prova di grande capacità del settore agricolo, del settore primario, di mettere a disposizione le loro capacità, le loro professionalità per la produzione di prodotti di grande qualità e di grande utilizzo, e quindi questo dare atto all'agricoltura e agli agricoltori in genere per questo tipo di lavoro che loro oggi fanno. Il Covid ha mostrato che in molti settori c'è stato un blocco della produzione, mentre per quanto riguarda il settore primario invece questo non c'è stato. Io penso che questo sia frutto anche della grande disponibilità e responsabilità di quelle 67.000 aziende che abbiamo nel Veneto che producono beni di consumo. Diciamo che l'anno 2021 che si sta a chiudere è un anno positivo per l'agricoltura, positivo per le produzioni. Abbiamo prodotto di grande qualità, vedi il vitivinicolo, ma anche altre produzioni orticole e produzioni dei Quindi è andata bene tutto sommato per le produzioni, meno male. Assolutamente sì, le produzioni sono andate bene, abbiamo avuto qualche problema di gelate tardive che hanno bloccato le produzioni orticole, ma soprattutto le nostre frutticole. Siamo intervenuti immediatamente anche con ristori a livello nazionale per supportare queste difficoltà che le nostre aziende hanno corso. Quindi oltre alle gelate, diciamo, e a questi eventi climatici che continuano a perseverare nel nostro territorio e quindi creare delle difficoltà nelle nostre aziende, diciamo che quest'anno è stato un anno buono in cui abbiamo prodotto di qualità, e quindi su questo penso che sia un aspetto estremamente importante che noi dobbiamo valorizzarlo sempre più. Non è stato sicuramente un aspetto importante per quanto riguarda i prezzi, ma sicuramente su questo ci ritorniamo. Ci dobbiamo tornare, sì. Allora, il vitivinicolo è andata bene, l'orticolo anche mi sembra abbastanza bene, e la frutta vero? C'è stato un po' qualche La frutta problema. C'è stato appunto il problema delle gelate tardive che ha provocato delle grosse perdite sia sotto l'aspetto della produzione ma anche della qualità orticola, ma anche l'altro settore sicuramente andato molto negativo è stato il settore olicolo dell'olio, con una riduzione quasi dell'80% della produzione causata appunto da queste gelate tardive e quindi la diminuzione appunto di questo. Diciamo che a fronte di tutto quanto questo, chiaramente qual è l'altro settore che a volte ci dimentichiamo ma è importante? È il settore degli impollinatori, in questo caso delle api e del miele. Il miele, infatti, abbiamo spesso dimenticato, invece il miele ha una importanza pazzesca. Perché? Cosa sta succedendo? Perché sicuramente con meno fiori e meno produzioni vegetali ha creato comunque una riduzione delle produzioni di miele, soprattutto per quanto riguarda le acacie e soprattutto per quanto riguarda alcuni settori melliferi. Quindi anche su questo il settore del miele e anche il settore olicolo degli olivicoltori è un settore che è andato in difficoltà, e su questo si deve assolutamente intervenire con ristori a livello nazionale per dare la possibilità alle aziende di sopravvivere in questa situazione di difficoltà. Ma comunque, perché poi parliamo anche del nostro territorio, ma a livello nazionale le produzioni di olio ci sono.
Perché sennò c'è da preoccuparsi un po' in generale. Beh, guardi, a livello nazionale il problema dell'olio c'è sempre stato, perché comunque noi siamo importatori dell'olio e quindi su questo dobbiamo stare molto attenti quando importiamo l'olio e che tipo di olio andiamo a fare. Diciamo che nel Veneto, avendo una riduzione di quasi l'80% della produzione, ecco, è un settore che è andato in difficoltà e è andato in difficoltà anche a livello nazionale. Su questo si deve intervenire, insomma dobbiamo trovare quei sistemi che diano la possibilità a livello economico di intervenire nel momento in cui si verificano queste situazioni di difficoltà sia nelle produzioni ma anche nelle vendite. Allora, vendite quindi possibilità di introiti e di guadagni. Abbiamo delle notizie abbastanza sconfortanti per quanto riguarda appunto l'aumento dei prezzi. L'ortofrutta schizza a un più 30% nei supermercati del Padovano, a volte anche di più o meno la media è questa, ma non solo nei supermercati, perché noi abbiamo le segnalazioni di telespettatori che dicono no, l'ortofrutta schizza ovunque, poi nella vendita normale è ugualmente aumentata. Ma cos'è? Una speculazione? Un giorno per l'altro c'è un aumento dovuto a che cosa? Ma guardi, su questa speculazione è una grande parola che probabilmente c'è e ci sarà. Datemi 3 secondi per spiegare anche il fatto che sì, ci sarà anche un aumento, c'è un aumento sicuramente dei prezzi finali, ma c'è un grosso aumento dei costi di produzione. Noi, le nostre aziende, per produrre 1 chilo di carne o per produrre 1 chilo di frutto, 1 chilo di verdura, hanno aumenti che variano da un 20 a un 30% in più. E questi prezzi poi, i prezzi finali aumentano anche loro, però agli agricoltori non gli viene un centesimo su tutto quanto questo. E quindi nel momento in cui noi diciamo che fatto 100 solo il 13% di quel valore finale va agli agricoltori, è un segnale di grande disturbo, è un segnale di grande preoccupazione. Dobbiamo cercare invece di dare la possibilità alle nostre aziende di percepire quell'euro in più che determinano anche un aumento di redditività, ma la possibilità di queste aziende di rimanere nel territorio, perché oggi rimanere in un territorio come quello del Veneto soprattutto, fatto dai monti alle colline, alla pianura e anche alla fase diciamo asseminativo, è un dato estremamente importante. Le nostre aziende devono sopravvivere, quindi per questo vi è la necessità di accorciare la filiera e dare la possibilità alle nostre aziende di percepire un reddito maggiore. Ecco, vede, su questo l'altro aspetto importantissimo che va sottolineato è il fatto che dal 15 comunque di dicembre con un decreto legislativo che praticamente è in attuazione di una direttiva comunitaria vengono bandite tutte le pratiche commerciali sleali. Cosa vuol dire questo? Una delle pratiche sono pratiche che sono praticamente degli accordi che si fanno tra i produttori e diciamo, i rifinitori finali, quindi la grande distribuzione ed altro, che vanno ad eliminare una serie di elementi distruttivi rispetto al valore del prezzo. Il primo viene eliminato, viene vietato le aste a doppio ribasso, nel senso che nei grandi mercati si andavano a vendere prodotti orticoli alla grande distribuzione, e questi avevano la possibilità con l'asta a doppio ribasso di accaparrarsi di quel prodotto con il doppio ribasso rispetto al prezzo di vendita. Altri elementi vietati sono la vendita sotto costo, altri elementi rispetto a questo che è all'interno del decreto legislativo è il rispetto dei pagamenti a 30 giorni della vendita, e l'altro aspetto importante è che all'interno della vendita dei prodotti deperibili non vi siano le scadenze troppo brevi, quindi penalizzanti per il settore agricolo. Ecco, fermo un secondo, questo delle scadenze, perché poi sono uscite anche delle notizie che hanno un po' allarmato, nel senso che l'Europa vorrebbe valutare il discorso delle scadenze, togliere le scadenze di certi prodotti, che per noi, visto che lavoriamo molto anche con il fresco, prodotti orticoli eccetera, potrebbe essere dannoso. Cosa vuol dire questo spostamento delle scadenze? Beh, guardi, è molto semplice la questione, nel senso che oggi, nel momento in cui si va a vendere un prodotto, molti acquirenti preferiscono una scadenza a breve, quindi legata a 3-4 giorni, quindi la necessità nel momento in cui vi è la produzione di questi prodotti, una riduzione naturalmente del prezzo. Sono tutti quei elementi che vanno, sono tutti quei elementi, esatto, che vanno ad
diminuire il valore del prezzo e quindi vanno a diminuire la redditività delle nostre aziende agricole. Io penso invece che vi sia la necessità di dare la scadenza giusta ai prodotti detenibili e quindi su questo vi è la necessità di fare un giusto controllo. Ecco. Su questo, con questo decreto legislativo ci sarà un controllo da parte di tutti gli organi propensi e quindi dalla Finanza, dai Carabinieri, ma anche dall'Ispettorato di qualità del Ministero dell'Agricoltura, che avranno la possibilità del controllo effettivo all'interno di mercati ortofrutticoli, ma anche di altri mercati, di intervenire nel caso in cui ci siano discrasie su questo. Allora, questo tipo di controllo però c'è un altro aspetto, mi sta dando segnale che siamo in pubblicità, lo faccio dopo perché è una cosa comunque interessante. Andiamo in pubblicità qualche secondo, poi siamo di nuovo con voi, tra poco.